Ciao a tutti, sono Gaetano Trovato di Arnolfo Ristorante a Colle Valdelsa in provincia di Siena. Oggi siamo nella mia nuova sede. Dopo 40 anni abbiamo appunto creato un contesto contemporaneo che guarda il centro storico di Colle Valdelsa. Oggi siamo qui con Italia Squisita per presentarvi la carabaccia in versione tradizionale e la mia versione contemporanea. Il ricordo della carabaccia è un ricordo di infanzia, chiaramente un piatto povero che a volte a casa non c'era disponibilità di materie prime, quindi in questo modo veniva fatta una cena gustosa con ingredienti poveri. Fondamentale è la cipolla di Certaldo, che è un presidio slow food, un prodotto della nostra terra, il pane raffermo, un buon olio toscano, una foglia d'alloro, sedano e carota, un po' di pecorino, tocco magico di una zuppa contadina semplice e gustosa. Passiamo in cucina appunto con Andrea e Danilo, che realizzeranno con la mia supervisione la ricetta tradizionale della carabaccia. Prima di tutto si tagliano le verdure, il sedano, le carote e le cipolle. In acqua fredda mettiamo appunto una foglia d'alloro, una stella di anice per fare il brodo vegetale che poi ci servirà per bagnare appunto le verdure. Ovviamente in questa ricetta la cipolla di Certaldo è il principe della zuppa, quindi ha una caratteristica dolce, intensità lunga e una proprietà anche depurativa, quindi è molto salutare, questo è fondamentale. Appassiamo prima le verdure, poi si bagna con il brodo vegetale fino a cottura ultimata. Pensate che al massimo con 20 minuti si realizza questa ricetta, quindi una ricetta molto dinamica e anche fresca. Lo arricchiremo con del pane casareccio appena tostato in forno con un po' di pecorino stagionato, in modo da esaltare un po' questi gusti del nostro territorio. Il pane chiaramente lo affettiamo nell'affettatrice Berkel per un contesto di ottenere delle fette sottili che potete appunto tostare in salamandra. In questo caso noi lo facciamo qui perché abbiamo una cucina professionale, ma voi tranquillamente un forno a 200 gradi per 3 minuti diventa croccante e buonissimo lo stesso. Sul pane appunto mettiamo del pecorino stagionato, un filo d'olio e questo è il completamento croccante della carabaccia. L'assemblaggio poi alla fine è molto semplice. Mettiamo in un piatto nella base una fetta di pane tostato, versiamo le verdure, il brodo e copriamo appunto con 2-3 tegole di pane tostato al pecorino. Un filo d'olio a completare il piatto e la carabaccia è pronta. Abbiamo visto la carabaccia, la ricetta tradizionale. Io ho pensato di rivisitarla in modo contemporaneo, quindi tutti gli ingredienti elaborati verranno chiusi in una caramella di pasta fresca in modo da darvi il gusto più intenso, più concentrato. Per prima cosa ovviamente tagliamo la cipolla, è un taglio più perfetto, più preciso. Vedete le fette sono molto più sottili, molto più precisi, in modo da avere un ripieno più omogeneo. Allora, qui abbiamo stufato sedano, carote e cipolla, quindi quando è bella cremosa, bene asciutta, la togliamo dal fuoco, vedete? C'è tutti gli ingredienti della carabaccia, un taglio un po' più preciso. Ecco, a questo punto aggiungiamo il pecorino. È un pecorino ovviamente toscano,
che ha una stagionatura almeno di 10-12 mesi, in modo che possa dare un gusto più intenso, ecco, alla cipolla e tutto assieme al nostro ripieno. Vi ricordo che è una ricetta vegetariana, totalmente vegetariana. Vedete, diventa un po' più cremoso, più fondente. Ecco qui il ripieno. Visto che abbiamo già fatto il video delle paste ripiene in più formati, non vi faccio vedere la pasta. Semplicemente una sfoglia, chiaramente tirata sottile, vedete, molto sottile, quasi trasparente, umida appena, e facciamo appunto delle caramelle farcite. Distribuisci bene il ripieno. Andrea ci fa vedere la chiusura. Ecco, togliamo l'aria, vai pure Andrea, dalla pasta in modo che rimane bella compatta. Chiudi bene, perfetto. L'aria è andata via, taglio con il coltello completamente la bella chiusura, togliamo l'aria, dei bei pizzicotti, appunto, 2 saldature laterali e diventa tipo un fiocco, ecco, vedete? E chiudiamo come se fosse una farfalla. Quindi abbiamo formato una caramella di cipolla di Certaldo, che all'interno appunto c'è tutti gli ingredienti della carabaccia. Allora noi abbiamo spruzzato dell'acqua, appunto, evitando di pennellare con l'albume, con la pasta ripiena sigillare, ecco, il pizzico è importantissimo. Ecco una bella caramella, vai. Una continuità alla nuova ricetta, quindi acqua di pecorino per la cromaticità del piatto. Acqua fredda del pecorino appunto stagionato in infusione, così lo lasciamo in infusione almeno un quarto d'ora senza far bollire troppo, altrimenti si attacca, poi si filtra, poi filtriamo appunto l'acqua di pecorino e ci siamo, ecco. Lo testiamo un attimino con un pizzico di sale. Allora noi abbiamo creato anche un fondo di cottura vegetale ridotto, quindi la concentrazione ancora della sedano, carota e cipolla. Quindi tostiamo in forno per 10 minuti il sedano, la carota e la cipolla, lo trasferiamo in una casseruola fino a che non lo riduciamo a questo stato, quindi quasi caramellato. A questo punto dobbiamo togliere un po' di dolcezza alla cipolla, quindi facciamo burro con brodo vegetale, una riduzione di vino bianco, poco che mi dà un pizzico di acidità al piatto, appena un po' di fondo di cottura, quindi abbiamo creato una salsa vera e propria dove verranno mantecate le caramelle di carabaccia. Ci siamo? Ok, allora vai in cottura Andrea, per favore. Vi ricordo che la pasta fresca chiaramente è un contesto veloce, quindi rapido, appena scottato, appena prende l'ebollizione la pasta, la trasferiamo appunto nel fondo di cottura. Sì? Senti che profumo, che intensità di sapori, una bella concentrazione. Per ricreare il contesto del pane, il croccante della carabaccia, abbiamo affettato delle fettine di pane toscano molto sottili, coppate e messe con un peso sopra carta da forno e del pecorino, in modo che vengano delle cialdine di pane croccante al pecorino che appunto richiamano la ricetta tradizionale. A questo punto passiamo all'impiattamento delle caramelle di pasta fresca con la carabaccia. Alterniamo un punto una forma diversa. Mettiamo un po' di fondo
appunto di cottura leggermente intorno. Abbiamo l'aria di pecorino che dà appunto volume al piatto, l'acqua di pecorino appunto in infusione, come avete visto, poi filtrata, e a questo punto abbiamo emulsionato con un cucchiaino di lecitina di soia. Qui mettiamo in guarnizione la cipolla di Certaldo. Sì, abbiamo la polvere di cipolla bruciata, quindi con gli scarti che abbiamo ottenuto per creare sostenibilità anche in questo piatto, abbiamo ottenuto questa cipolla bruciata che si fa a una temperatura elevata in forno, si fa seccare e poi frullata. Concludiamo appunto con le cialdine di pane casareccio croccante al pecorino. Le gemme della cipolla verde abbiamo fatto un olio con l'estrazione e quindi abbiamo un olio verde. Ecco la nostra carabaccia in versione 2022. Vi abbiamo presentato appunto la ricetta tradizionale della carabaccia, la versione diciamo contemporanea della mia visione della carabaccia. Vi invito appunto a ripetere queste ricette a casa, a divertirvi, ma soprattutto vi aspetto da Arnolfo a Colle Valdelsa. Intanto un grande saluto a tutti gli amici di Italia Squisita.